Buongiorno, mi sto preparando ma non sono ancora le 6. È arrivata una mail, un'altra mail. Bene, volevo mettere anche i secondi orecchini e volevo mettere le perle più piccole. Vado a fare il letto, visto che la stanza ha preso aria. Che bella qualità video! L'iPhone fa paura per la qualità video quando non c'è luce. Vabbè, andiamo a fare il letto e basta. Basta. È freschetto fuori oggi. Sì. C'è ancora la luna. Sì, e la mia voce non la metterà mai a fuoco la luna. Neanche la vede l'iPhone. Comunque, lì la montagna si sta colorando perché sta sorgendo il sole. Anche di là è colorata, però dovrei uscire dall'altra. Allora, ho guardato la temperatura, di fuori ci sono 16 gradi. 16 gradi a quest'ora vuol dire che fa caldo. Perché ho richiuso la camera? No, c'è un'umidità, ma forse ha piovuto perché è bagnato per terra. Cioè è mezzo asciutto, mezzo bagnato adesso. Vabbè, oppa, andiamo a lavorare. Quest'oggi vado in ciabatte. Tanto al lavoro anche sono in ciabatte. No, ma oggi dopo lavoro non posso neanche... Oh, che palle! Ho dovuto fare i nodini alla canottiera perché c'ha le maniche... La canottiera ha le maniche... No, le spalline lunghissime. Una canottiera di OVS, ma è enorme. C'è una S, è enorme. È stretta, però le spalline sono lunghe 20 km. Va bene. Dunque, oggi dopo lavoro non posso neanche fermarmi come al solito dai miei. Vediamo se cade il telefono. Perché in sostanza oggi viene il tecnico per internet che non funziona. Io riesco a caricarvi i video lo stesso con la Vodafone, visto che ho tanti giga, ma non è detto che riesca a caricarmeli perché anche la Vodafone fa un po' quello che vuole e quindi a volte riesco a caricarveli bene, a volte invece no. Potevo passare, solo che ho aspettato perché sennò mi sarebbe partito il telefono di sicuro. E appunto vi dicevo, arriva questo tecnico, ho chiamato ieri, sono stata 20 minuti al telefono con una ragazza per vedere se si poteva risolvere da remoto e invece no, a quanto pare c'è proprio un guasto nell'impianto o l'antenna, ma il segnale arriva perché il segnale c'è, l'internet c'è, ma non riesco ad andare in internet, quindi insomma c'è qualche guasto, ecco, in sostanza. Le luci ce le ho accese, sì, bene. E niente, vado a recuperare mia mamma. Un salto temporale di qualche ora, decisamente qualche ora. È appena andato via il tecnico, è stato un'ora qui. Si era rotta proprio l'antenna, il ricevitore dell'antenna. Non so che cos'è quello, insomma penso sia il pezzo che prende il segnale o non so che si aggancia a internet, non ho capito. Ve lo faccio vedere. Questo aggeggio qua praticamente si era bruciato con un temporale. E i gatti li ho chiusi qua in camera, ho tenuto tutto aperto, così lui era comodo andare avanti e indietro. Panna è andata a nascondersi sotto le coperte. E quindi adesso Marina deve pulire, che con questa spazzola non viene neanche via proprio tutto. Ecco, quindi io adesso internet ce l'avrò forse da questo pomeriggio, mi ha detto, che si deve riattivare tutto il sistema. E scusate un secondo. Quindi niente, questo è quanto. Non ho neanche fatto colazione. Oddio, ho mangiato una banana, ho mangiato una susina, ho mangiato un'albicocca, ma non è la colazione che faccio di solito. E infatti il mio stomaco mi richiede altro, perché non è abbastanza. 3 frutti non sono abbastanza per il lavoro che faccio io, cioè perché faccio tanta fatica al lavoro per quello. E va bene, ecco, a posto. No, ce n'è ancora di pelo. Cioè loro quando hanno paura vanno a nascondersi sotto le coperte e fanno un disastro.
quanto abbiamo speso per questo pezzo e per la manutenzione, la sistemazione, 80 euro. Beh, la metà, insomma, la via di mezzo tra i due limiti che mi aveva messo, cioè 50 e 160, mi ha messo 80 euro, neanche tanto. Cioè, se veniva a spendere 160 euro, aiutatemi, cioè veramente. Ah, è stato qua un'ora, è stato anche onesto, perché per un'ora chiedono abbastanza. Il lavoro che ha fatto, sì. Insomma, non ho neanche controllato se mi ha messo in ordine fuori. Dopo andrò a vedere. Nel frattempo che lui era qua, un ragazzo educato, veramente... No, ma loro del servizio clienti, così, sono veramente gentilissimi. Solo che quando ci sono manutenzioni da fare si fanno pagare parecchio, però purtroppo o è così o è così, perché se si vuole internet bisogna far sistemare a loro, perché tutta l'apparecchiatura, quindi l'antenna, i cavi, sono di loro proprietà, non sono nostra, e quindi devono fare loro i lavori. Vabbè, detto questo, ho cambiato nel frattempo, stavo dicendo, Panna si è rilassata, ecco, ho cambiato la tela del divano, ho cambiato le fodere dei cuscini, tranne quella in mezzo, ho pulito il tiragraffi, cioè ho fatto di tutto mentre che aspettavo sto poretto, ho sistemato la frutta, mi sono fatta la colazione un po' così, ho fatto di tutto, che adesso voglio andarmene e non so neanche però che ora sia, sai che è già tardi. Sono già le 11, ma io me ne vado via lo stesso un po', e teoricamente pomeriggio vorrei stare un po' al sole, ma non lo so. E ogni volta che lo penso poi piove, quindi è meglio che colgo così l'occasione, se mi gira vado senza dirvi niente, perché altrimenti ogni volta fa brutto dopo. Anche ieri sono riuscita a stare tipo 40 minuti al sole, mezz'ora, ha iniziato a piovere, quindi ce l'ha contro di me, ma ho già ripreso un po' di colorito, solo stando ieri con la mezz'oretta. Bene, vi appoggio un secondo, vado fuori a sistemare, sì, perché mi ha lasciato tutto a caso. Ecco, l'ho sistemato. Stamattina vi dicevo, ho dovuto fare i nodini, perché fanno le spalline troppo lunghe. Dimmi Pepe, cosa vuoi dalla mia vita? Oh, la prossima settimana è già ora del dentista. Aiuto, io vorrei tanto mi facessero fare la pulizia, ma non me la fanno fare. Quando l'ho chiesta io non era ancora tempo, cioè non era ancora ora di farla, erano un po', ma non erano proprio sporchi. Mi fa, aspettiamo che siano messi peggio. Però adesso io li vedo, insomma, un po' così, è più di un anno che non la faccio, quindi... un anno e mezzo. Bene, sì, ho la maglia solo perché dentro ho la patente, e allora mi metto anche la maglia, ma sto morendo di caldo. C'è la lavatrice che sta finendo, la porta che cigola, ci facciamo riconoscere quando apriamo la porta, perché salve, sono riflessa, perché cigola. E niente, adesso vado a farmi un giro. Tanto i gatti sono a posto, la casa l'ho già sistemata e ne ho approfittato. Ho buttato il tiragraffi dei gatti perché è distrutto. Tiragraffi quello piccolino di cartone, questo, cioè è veramente rotto, si è aperto in due. Ho detto è ora di eliminarlo definitivamente, anche se a loro dispiace perché loro ci dormono tanto sopra, ma al massimo ne compro un altro, tanto ne vendono parecchi di quelli. Quindi è ora di pranzo, accendiamo la luce miracolosa. Bello, un po' di luce. No, veramente adoro questa striscia LED, veramente è ottima. Ho un prurito agli occhi, non avete idea, sono di nuovo piena d'allergia. Penso sia il lavoro, posto di lavoro, a parte l'erba di fuori, perché sono allergica anche a quella, ma incide tantissimo l'aria che c'è al lavoro, perché c'è il cloro, e io il cloro lo sopporto, però a periodi, nel senso che quando sei sempre a contatto poi con l'aria, con il cloro, il corpo diciamo che inizia a reagire. Un conto è ogni tanto, un conto è essere sempre, tutti i giorni, a contatto con quella roba. Sto pensando,
cos'era che dovevo fare? L'acqua. Se vogliamo mangiare bisogna mettere la pentola d'acqua a bollire. E siamo già a mezzogiorno passato. Cos'è qua dietro? Oh, ogni tanto sento qualcosa, ma non è niente, sono i capelli. Ma mi gratto perché penso di avere qualcosa, invece no, sono questi capelli qua sotto corti che mi fanno un prurito. Perché mi fissi, Pepe? Dimmi. Ah. Saluta. Pepe, saluta. Mamma mia, lì c'è un mobile aperto. Non si può andare lì, ci sono le pentole. Madonna, sembra un mattone sto gatto. È massiccio, pesa, ma a parte c'ha un po' di grasso, ma è tutto muscoli. È massiccio proprio. Ho steso l'altra lavatrice. Tanto si asciuga subito la roba perché fa caldo. Ci sono esattamente 31 gradi all'ombra, per cui quelle là mi dimentico sempre di dare acqua, ma hanno estremo bisogno, poverine. Vabbè, i gatti dormono, hanno fatto una puzza di cacca tremenda. Pepe è là, Tania qua e Pipo è là. Ecco, adesso vado un po' al computer, visto mi mangio una caramella. Vado al computer visto che funziona il tutto. Sì, no, sto controllando. Qui c'è il giochino di Pepe. Quindi mangiamo questa. Cos'è? Mora o mirtillo? Mora questa. Sì, la viola dovrebbe essere o è mora o uva. Non lo so. Mi pareva di aver sentito un gatto, invece no. È mora o è uva. Non so distinguere il gusto. Il gusto! Buonasera. Allora, i miei fiori si sono ripresi. Beh, queste sono belle di surfine. Quelle lì si sono riprese. E anche i fiorellini, quelli gialli, che pensavo fossero morti, sono cresciuti di nuovo. La pianta è tornata quasi viva, diciamo. E quindi, wow. Si stanno asciugando i capelli da soli. Sono rovinati, tanto rovinati. Qua sono elastici, sono bruciati dalla decolorazione. E vabbè, comunque aspetto a tagliarli. Aspetto ancora almeno un mese, sì, sicuramente. Comunque sta piovendo tutto intorno. Qui ha piovuto, adesso sta gocciolando, sta tuonando, cioè tutto. L'unica cosa è che io avevo il finestrino aperto della macchina e me ne sono accorta adesso che sono uscita per buttare le immondizie. Ma sono le 7:30, 8 di sera. Cioè ha piovuto, io avevo il finestrino aperto. Per fortuna si è già asciugato tutto perché c'era caldo in macchina e quindi si è asciugato anche il sedile mio. E sta piovendo benissimo lassù, in montagna lì, a San Vito piove, qui gocciola, sta piovendo sull'Antelao. Boh, sta piovendo anche nei paesi fuori perché vedo che è pioggia quella. E qui invece siamo salvi per il momento, qualche goccia, tutto a posto. Ho dato acqua a questi fiori nel caso non piovesse, ma boh. Pomeriggio non ho concluso niente. Questo era il vlog per questa giornata. Ho fatto il sondaggio su Instagram e mi avete detto che sì, che vi fa piacere vedere questi vlog giornalieri, anche se io non combino niente, perché come vi dico sempre, io non faccio acquisti, non vado nei negozi ogni giorno, non vado al bar ogni giorno, questo è un pazzo, questo corre come un disperato, ha una Subaru bianca, a tutto quello che va alla macchina, mi sta arrivando qualche goccia. Vediamo in un prossimo video, appena, cioè io quando mi gira faccio i vlog, ecco, ve li carico nei giorni prestabiliti, quindi sapete lunedì, mercoledì, venerdì, domenica, e arriveranno anche dei video sui prodotti finiti. Non so se vi possono piacere, però io li ho registrati lo stesso, ve li metto lo stesso sul canale
e poi pazienza, in base ai like e dislike so se continuare con quei video o meno. Li avevo già fatti un periodo, poi li avevo eliminati, adesso ci riprovo, ma non lo so. Detto questo, vi ringrazio. Se volete lasciare un like, iscrivervi al canale se non siete iscritti, fate pure, seguitemi su Instagram e ci vediamo al prossimo video. Ciao!